Musica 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 Guarda tutti i laureati Vedete perché si va male in Italia Che architetti, banchiari, direttori di barca, ingegneri Ma come l'ingegnere per la testa Nel palestà Nel plazzo C'è 10 difendenti Ingegneri di quegli apprenditi E' quel che si va male Ritorna Sedate, non sedate Ma che colonnello sarete fiero di noi Te che fici Claudio Io sempre sono presente E' un gatto E' un gatto mio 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 Non è colpa sua Guarda Esci E' un gatto mio E' un gatto mio E' un gatto mio E' un gatto mio Che caspecio C'è caspecio Sì non lo scazzate il peggio oggi tu, il rito ha preso il posto del colonnello, giracchi ignoranti in diretta da anaconda night, buongiorno riccione il rito il rito il rito il rito il rito E' un po' più grande, è un po' più grande. Sì, scusami, sì, no, è il maio, l'ho toccato lui. Sì, scusami, sì, scusami, sì, scusami. Sì Sì